Il nipote di Giovanni Brusca gestisce un hotel confiscato alla mafia. È quello che abbiamo scoperto in Confidential, il programma di approfondimento inchiesta di fanpage.it. Brusca, siamo i supermercati. All'albergo non so quanto me ne hanno pagato. Un altro bar che c'è appena degli albanesi, là grandissimo. Poi ci hanno comprato ville verso Mazzara, da quelle parti. Eccetera. E non gli hanno sequestrato niente? Niente. Il 5 giugno l'ex boss di mafia e collaboratore di giustizia Santino Di Matteo, nel corso di un'intervista per Confidential, rivela che la famiglia Brusca detiene molte proprietà non sequestrate. Il 6 giugno il giornalista Pino Magnaci conferma quanto rivelato da Santino. La cosa, sai, che mi fa incazzare qual è? Che Brusca non è che torna libero, come dice qualcuno, che adesso avrà quei 1.000-1.500 euro al mese se eventualmente non trova un lavoro. Brusca è milionario. Brusca viene a godersi i milioni di euro insieme con la moglie Cristiano. Sono stati trovati in casa durante una perquisizione circa 200.000 euro contanti, con tante carte, dove era chiaro che Brusca aveva affari in comune con tante persone e gestiva beni mai dichiarati. L'Hotel Garibaldi, la Storia Palace Hotel e l'Hotel Borgo Vecchio, cioè i più grossi hotel e più conosciuti hotel di Palermo, 5 stelle, confiscati, attualmente vengono gestiti da un certo Giorgio Cristiano, nipote di Giovanni Brusca. Attraverso le visure cerchiamo di verificare quanto detto da Santino e Pino. Scopriamo che effettivamente 3 degli hotel più importanti di Palermo sono gestiti da Giorgio Cristiano, nipote di Giovanni Brusca, e Salvatore Cristiano, cognato di Giovanni Brusca. Ci manca solo un ultimo passaggio: verificare che siano beni confiscati alla mafia. Decidiamo di telefonare all'Agenzia Nazionale dei Beni Confiscati. Oh, pronto, salve, buongiorno, l'Agenzia per i Beni Confiscati, la sede di Palermo? Guardi, potete provare di pomeriggio. Agenzia Nazionale, buonasera. Salve, buonasera, sono sempre Piccinini, ho provato a richiamare. Guardi, la stavo per richiamare. Risponde il servizio di segreteria telefonica. È a Roma, non è qui. Ah, ho capito. C'ha per caso un suo contatto? Le do il numero diretto dell'ufficio. Ho provato a chiamare e non risponde. Non risponde. Niente, vabbè. Dottore? Allora, io ho lasciato, parlato con lui, gli ho dato il suo numero di telefono, mi dice che la contatterà lui domani mattina. Sono Piccinini, buongiorno. Novità sull'Hotel Garibaldi? Confiscato l'immobile. L'immobile, perfetto. Dove è ospitato l'Hotel Garibaldi, sì. Cioè l'hotel è stato dato in gestione alla Crib SRL. Esatto. Alla Crib SRL con un provvedimento dell'autorità giudiziaria, l'amministratore sia il nipote di Brusca, per le carte che noi abbiamo l'autorità giudiziaria lo ha tagliato. Però io le posso assicurare che all'epoca, documentalmente, sono state fatte le attività di verifica e è stato all'epoca ritenuto che la persona non avesse controindicazioni, questo risulta dagli atti. Certo, sono state fatte le verifiche no, perché poi non abbiamo fatto. Sì, no, è apparentemente strano, però apparentemente strano, però ragioniamo anche sul fatto che No, perché io però guardo anche la. Può essere pure il peggiore delinquente. No, perché però guardo la data di nascita, vedo 33 anni all'epoca del provvedimento. Faccio gli approfondimenti. Certo, si figura. Io la cosa che le posso dire è che dalle nostre carte è stato valutato. No, certo. Quindi che chi fosse è stato valutato. Abbiamo finalmente la conferma.
L'Hotel Garibaldi, un bene confiscato alla mafia, è stato dato in gestione alla Cribè SRL, l'azienda di Giorgio Cristiano, nipote di Giovanni Brusca, nel 2021. Quando ha avuto in gestione l'hotel, la Cribea era nata da soli 3 anni e Giorgio Cristiano aveva appena 29 anni. E attenzione, voglio fare una precisazione che è d'obbligo. La famiglia Cristiano molto probabilmente è pulita dal punto di vista penale, ma credo che ci sia anche una questione di etica, morale e dignità che dovrebbe essere presente in un'agenzia così delicata. Forse Fanpage sarà il mezzo per far alzare i riflettori su questa vicenda a livello nazionale e finalmente fare luce su queste ombre della famiglia Brusca